Guarda Molly, tutti pazzi. Sembra della mozzarella, andata male. Potevi evitare questo commento? Va messo un sacco. Molly, Io sono arrabbiato. Scorreggine. Scorreggine. No vabbè, ma quante ne stai mettendo? Faccio vedere come si fanno gli slime. Mamma. Oh la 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 la. Ragazzi, rabbia verrà, è molto rabbioso. Ciao a tutti ragazzi, siamo Robby e Molly e oggi faremo gli slime di Inside Out. Quindi faremo tantissimi disastri ragazzi, perché abbiamo preparato tutti gli ingredienti e direi che forse sporcheremo un po' la nostra nuova casa, perché c'è la colla, la schiuma da barba, il colore, di tutto ragazzi. Allora, ecco qua gli slime che faremo. Inizieremo da disgusto e dovremo usare questi brillantini. Bello. Poi faremo rabbia utilizzando queste palline pelose. Wow. Poi facciamo gioia con questi brillantini gialli. E ovviamente potremo usare tutte queste cose. Ovviamente l'attivatore, la schiuma da barba, la colla vinilica e la colla trasparente. No vabbè ragazzi, faremo un disastro qua sopra. Ma quanti slime sono? Comincio io. Vai, allora, però facciamo una cosa, Cosa Gioia vuoi fare? lo lasci a me, va bene? Ok, quindi gioia lo farebbe. Sì. Guarda, lascia anche rabbia. No, per rabbia dopo. è il tuo. No, i brillantini di disgusto li volevo io. Io Dai, voglio va bene, va bene. Allora, facciamo disgusto. Allora, per prima cosa Sono uno slime disgustoso. mettiamo la colla vinilica. Attenzione, potrebbe finire molto male questo Ovvio video. che finisce male, eh? Guardate ragazzi, oh! Quindi mettiamo tanta colla Ma quanta vinilica. ne stai mettendo? Ma pochissima, Ma è non... troppa! Ma non ne sto mettendo per niente. Ma poi il nostro slime non si incolla. Ma stai tranquilla. Oh mamma. Ok, dopo aver messo la colla vinilica, io metterei un pochettino Di schiuma da barba! Senti, è il mio, non decidi tu, Dai, dai, voglio giocare, forza. Schiuma da barba. Attenzione. Oh. Anche se vabbè. andava messa dopo, in teoria. Allora, intanto Mescoliamo. mischiare. Guarda! Sta Ma venendo è bellissima, sembra una meringa. super Mi soffice. sta venendo fame. Adesso aggiungiamo un po' di colore. Vai. Perché ovviamente... Un po' di colore. Forse lo devi aprire. Sì, devo aprire. Forse Perché devi aprire. ovviamente disgusto è di colore. Verde. Ovviamente. Sarà uno slime molto disgustoso. Quindi mettiamone un Ma po'. quanto? Non così, deve c'è il dosatore. Dai, wow! Ragazzi, finirà molto male. Questo video non fatelo a casa, No, no, fatelo se volete è un farlo. disastro. Vai. Ok, sì. quindi tutto verde. Bello. Bisogna mischiare bene. No vabbè, ma sta venendo bellissimo. Sta venendo super bello. Poi adesso io metterei un altro po' di colla. Anzi, sì, colla trasparente. Com'è che si mette? Ma non è il momento dell'attivatore. Com'è che si... No, l'attivatore è ancora com'è che si mette sta facendo? roba? No, ma si deve aprire dall'altra parte. Dai, metti l'attivatore. Sta buona! No, Metti no! l'attivatore. Te mi vuoi far sbagliare? No, ma ragazzi, ma guardate che facciugo. Cosa stai facendo? No! Stai tranquilla, Mi hai messo un l'attivatore. sacco. Ragazzi, Molly e i disastri, L'attivatore si usa dopo. Sì, ok. Ok, allora ho messo la colla. Lentini. Oh, mi stai dando un sacco di fastidio, eh? Sì, mi piace del tio. Ok, allora vediamo un po' che cosa manca. Io ai li metterei brillantini. tutti. No, non tutti, dai. Ovvio tutti. Oh, mamma. Date giù! Dai! Che disastro! Basta! Ne hai messi troppi! Sembra la cacca di disgusto Guardate questa. il cacca di dinosauro disgustoso. Cacca di dinosauro. Ma non scende. Ma perché ne hai già messi un sacco? Basta! Ma non ne ho messo per Ma niente. sì che li hai messi! Oh mamma, stai spaccando tutto! Oh, aiuto! Aiuto! Ah! Ok, Molly direi basta così, basta! Stai sporcando tutto! Oh, adesso è andato giù tutto. Ok. Adesso mescoliamo. Due forchette addirittura. Con due perché forchette. Ci siamo dimenticati il cucchiaio. Il cucchiaio non ce l'abbiamo. Oh, bello però! Allora, dall'aspetto Un po' è disgustoso. un po' disgustoso, ma è carino, molto Ok, carino. allora è arrivato il momento dell'attivatore, Robby. Activator. Activator, sì. Oh, attento!
Attenzione, quanto ne metti? Un sacco. Ragazzi, Molly è esagerato. Ok, attivatore. Sì, vai. Dai, attiva. Sta tirando questo slime? Speriamo, mi sa di Sai no, cosa? Abbiamo messo poca colla vinilica. Ma no, ma ne hai messa tantissima. Ma che tantissima. Io stare ad ascoltar te, vedi? Ma non è vero, ma avevo ragione. Oh. Ne devo mettere di più. Oh. Alle bolle. Le bolle. Lo slime con le bolle. Che schifo, proprio lo slime di disgusto. Guardate, ragazzi, guardate quanto è disgustoso questo slime. Forza, di più. Mescoliamo. Secondo me invece hai messo troppi ingredienti perché l'attivatore non sta. Guardate come ride. Si sta gonfiando. Appunto, perché ti hai messo troppa roba. Ci dovevi mettere semplicemente più attivatore. No, mettersi più colla. No, l'attivatore devi mettere. Vabbè, ragazzi, non verrà mai uno slime, ve lo dico. Perché Molly non è capace. Stai tranquilla. Serve l'attivatore, non la colla. Stai tranquilla. Tranquilla. Guarda che disastro che stai facendo. Sto iniziando a sentire La zuppa verde. la zuppa verde di disgusto. Che sta per strabordare dal piatto. No, sta iniziando ad essersi, No, aiuto. Guardate, ragazzi, sembra beve di lumeche verde disgustosa con un sacco di bollicine. Allora, ragazzi, mi dispiace dire questa cosa per il nostro mollettino che ci stava credendo, ma il suo slime è venuto proprio disgustoso perché non è riuscito. No, adesso riesce. Non è riuscito. Guarda quante cose sta sporcando. No, Molly, no! Sempre la mano. È la mano di Shrek. No, sta venendo Ma un po'. non penso proprio. Sta venendo un disastro. Guarda. Ma che cosa? Cosa? Guarda che è pappa sciolta. Non è pappa sciolta. Pappa sciolta. Ma secondo me ho sbagliato le dosi perché ho fatto un po' a caso. Te l'avevo detto. Allora, secondo me si deve solidificare. Secondo me infatti dai, è un disastro. Pipì di attivatore. Basta, non funziona così. Quanto ne stai mettendo? Basta! Oh! Ragazzi, ha fatto un disastro. Oh! Te l'ho detto che si La Rebi non vuole che io metto quello perché guardate, se la sto facendo. Hai messo troppo degli altri Bla ingredienti. bla Non ci posso credere. Sta venendo. Allora, un pochettino è venuto, Hai sbagliato le dosi. Non ho sbagliato nulla. Guardate che schifo. Ecco lo slime. Cacchina sciolta, guarda, là ci sono le cappello e il caccaciabatte che ci stanno guardando. Sei solo invidiosa. Loro sono invidiose perché questa è una cacchina. Lo slime di disgusto, guardate. Direi che è disgustoso. Una bella cacca. Dai, adesso faccio io lo slime vero e ti faccio vedere come funziona. Ma doveva essere disgustoso, però sorpreso. Non ti preoccupare. Voto 10 perché è lo slime di disgusto e doveva essere disgustoso. Ok, ci sta. Allora, prima cosa mi sono legati i capelli, altrimenti finiscono nello slime. Beh, comunque alla fine il mio ci stava, No, dov'è? È quello, guarda. Ho capito, è la zuppa di disgusto. Really, mate? Dai, muoviti. Allora. E che è colpa tua perché mi hai detto non usare troppo quella, vedi? No, T'ho è perché ascoltato. te non mi ascolti mai. Adesso ti faccio vedere come si fa uno slime, guarda. Ok, quindi mi stai copiando, che un stai po' di mettendo la colla vinilica. Ma io ne metto meno perché ti faccio vedere Sì. come funziona. Ne metti meno e quindi sicuramente non verrà. Ok, ne ho messa un po' troppa forse. Allora, bisogna fare le dosi giuste, guarda, Non devi Schiuma mettere da quelle. barba! Non devi mettere quelle, stai già sbagliando. Non è vero, guarda, basta fare le quantità giuste, guarda, pulissimo. Ah beh, così è quantità giusta? Sì. Poi mettiamo. Stai facendo le stesse cose che sto facendo io. Ma vedi che sono in quantità diverse, guarda. No, adesso sono ti uguali, faccio mi vedere. sembrano. Oh, questo è già aperto, perfetto. Un po' di colore antigel. Ok, quindi questo qui è lo slime di gioia. Esatto, è lo slime di gioia. Guarda, con quantità più piccoline è più facile. Hai messo troppa schiuma da barba. Non ho messo troppa schiuma da barba. fidati. Guarda, si sta già solidificando. Non si sta già Sì, si sta già solidificando, Ti guarda. ricordo che poi te devi mettere queste. Con calma, prima fammi fare lo slime. Guarda, ha già innanzitutto un aspetto migliore di questo. No, piano! Il mio si deve solidificare ancora. Allora, mettiamo un po' di questo.
ecco fatto. Non verrà Guardate, invece sì che verrà. Non verrà mai. Sei solo invidioso. Non verrà mai. Sei solo invidioso. Oh! Vedi? Hai messo troppa schiuma da barba. Sì, dicono tutte cose quando sono invidiosi. Ma che invidioso. Guarda che si sta già solidificando il mio slime. Mettiamo un po' di brillantini. Oh, guarda Bello, che sembra bella. cereali. Cosa è caduto? No, li hai rovesciati tutti. Questo non serve. Ok, guarda. Sembra una cheesecake, sembra una torta. Guarda che si sta solidificando. Ma dove? A me non mi sembra. Guarda, sembra molto solidificato in questo Sembra momento. panna. Sai cosa mi sembra? Mascarpone. Stavo per dirlo. Mascarpone di soia. Potrebbe anche quasi essere. Attenzione. Allora, mettiamo un altro po' di questo. Ancora? Sì, guarda, adesso ti faccio vedere come Un sacco funziona. di attivatore. Un sacco di attivatore, sì. Te ne hai messo molto di più, quindi non ci lamentiamo. Ok, vediamo che alla fine riuscirà a fare lo slime migliore di Inside Out. Verrà benissimo, guarda. La Rebby sta facendo un po' un disastro, Però guardate che lo slime sta venendo fuori. Bello. Ma devi mettere i brillantini. Ok, ho tutte le mani appiccicose, quindi Aiuto io, forse sì, sarebbe il caso. Oh, attenzione! Brillantini. Un po' di brillantini nello slime di gioia. Lo slime di Beh, Gioia. allora direi che comunque è molto meglio del tuo, Ma cosa? Sei Guarda! messo una valanga d'attivatore. Vabbè, intanto si è attivato, guarda. Bello. Guarda il mio slime. Attenzione. Bello, ci sta. Carino, si è rotta gioia. Si è rotta gioia. Attenzione, un altro pochettino. Ok, devo dire, questi slime di Inside Out È carino però, guarda. sembra un formaggio. Ok, un formaggio un po' sciolto. Formaggio Gioia. Però, guarda che secondo me se facciamo così, guarda, ci mettiamo un po' di colla e verrà fuori lo slime più bello del mondo. Vai, guarda. mischia, vabbè, il Mischiamo. mio è stato un disastro, proprio disgustoso. Il mio è stato gioioso, guarda. Ok, alla Rebby è venuto abbastanza, vai, prova. Dai, vai, chiudiamo. Tiralo. Attenzione. Lo slime un po' disgustoso. Mi sa che questo se si attacca alle pareti è finito. Formaggio ammuffito. Formaggio ammuffito. Sembra ratatouille. Ratatouille. Attenzione. Comunque che si vedono schifo. poco i brillantini. Ma è perché è troppo giallo. Giallo. Ho fatto una gioia troppo gialla. Comunque guardate che schifo. Sì, è abbastanza schifo. È uno slime strano, è tipo schifidol. Guarda Molly, tutti pazzi. Sembra della mozzarella, andata male. Potevi evitare questo commento. Allora, attenzione. Beh, però è venuto abbastanza bene. È venuto. Allora, guarda, si sta solidificando sempre di più. Secondo me, tra poco è pronto per essere tirato nel muro. No, non si tira nel muro. Ok, non si tira nel muro. No, Rebby, fa vedere. Abbiamo un problema. Ti sei fatta la pipì addosso! No! Sono andata a lavarmi le mani da quello schifidol. Che schifo, si è fatta la pipì addosso! No, mi sono bagnata tutta con l'acqua del Sì, rubinetto. dicono tutti guarda. così, acqua del rubinetto, Ma in è verità vero! è pipì. Ma no! Ma non è vero, dai! Allora, sei pronta? Ti farò vedere che lo farò bene questa volta, perché a noi piace la schiuma da barba. Ma abbiamo esagerato, l'abbiamo fatto troppo soffice, invece va messo. Abbiamo fatto schiumoso. Va messo un sacco. Male, però Io sono si fa arrabbiato. scorreggine. Scorreggine. No, vabbè, ma quanto ne stai mettendo? Faccio vedere come si fanno gli slime. No, ragazzi. Perché adesso abbiamo scherzato fino adesso. Ma ora si fa sul serio. Basta fare le scorreggine però, Ok, un sacco di colla ci vuole. Sì. State a vedere, ragazzi, Poi mettiamo Io ho seriamente paura di questa cosa. l'ultima, Che cosa sta succedendo? l'ultima colla trasparente che rimane. Ok. Ecco qua, è Poi? finita. Mettiamo qua che tanto questo slime giallo è andato. Ok, no, Poi. guardate ragazzi il disastro che abbiamo fatto. Prima un po' di colore. Ma anche questo è da aprire. Non esageriamo col colore, Oh, te stai tranquillo. ma non si addensa Te dopo. stai tranquillo. No, non sono molto tranquilla di questa cosa. Oh mamma! Guarda, un po' Piano, basta! Basta! Devo fare io. Devo fare. Cosa? Basta! Oh, mamma. Oh la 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 la. Ragazzi, Rabbia verrà molto rabbioso per questa cosa. Ecco. Non hai messo la schiuma da bar. Tranquilla. Vabbè.
Ok, allora io ci aggiungerò questo. No! Ma cosa? Questo è il mio. Dai, ma non posso fare No. niente. Allora, guarda, adesso la schiuma va messa adesso perché c'è. Comunque, C'era venuto bene con lo slime della Nutella, che se vi siete persi quel video andatelo a rivedere, che merita tantissimo. giusto ragazzi, andate a vedere quel video perché con lo Guarda. slime sì che era venuto bello. Oh mamma, quanta schiuma da barba ci Così. stai mettendo? Ma solo quella? Un cacchino di schiuma da barba. Sei sicuro? Fidati di me. No, non so se Un mi credo, cacchino. Attenzione. Continuiamo a mescolare. Comunque volevo dire solo una cosa. Cosa vuoi dire? Ecco, bravo, perché è rosa, non è rosso. Stai Stai tranquilla. facendo imbarazzo così, perché è imbarazzante il tuo slime. Ok. Te stai tranquilla. Allora adesso mescolo un sacco Mescoliamo. e a breve mettiamo l'attivatore, anzi un pochettino di attivatore già da adesso. Secondo me ne abbiamo messo un po' troppo. Stai tranquilla, fidati che questo sarà lo slime migliore di tutti quelli che abbiamo fatto, eh? Ma non lo so ragazzi, voi che cosa ne pensate? Sarà lo tranquilla. slime migliore o forse è quello peggiore? È arrivato il momento di mettersi le palline soffici. Palline di Natale! Palline soffici. No, che belline, ma queste non si possono rovinare dentro uno slime. E invece sì. Ma sembra una zuppa. Me le hai messe tutte? Tutte. No, vabbè, non ci posso Bisogna fare gli slime estremi. credere. Slime estremi. Si è un po' incollato? Si sta. Allora, serve un altro po' di attivatore. Ma che dai, mappazzone. non deludermi, slime. Non Dai, deludermi. No, secondo me ne hai messo un po' troppo. Sta montando! Hai messo un po' troppo. Oh mamma. No, ma che cos'è? Una zuppa di pomodoro quella lì? È una zuppa di pomodoro, ragazzi. Secondo me abbiamo sbagliato. Sta montando! No. Guarda che monta! Scendo! Sta Ma che montando! scendo! Che disastro! Veloce, sta montando! No, ragazzi, Sta qui abbiamo fatto montando! un'esplosione di vulcano al posto di... No, piano, basta, non metterlo tutto! Calma. Ecco qua, No, mescoliamo. ecco qua niente, è venuto un mappazzone gigante. Forse serve un po' di più di attivatore. Ok, quell'attivatore... no, L'attivatore ma ha rovinato dove l'hai tutto, messo? comunque, Adesso sta venendo Ma l'attivatore ha rovinato tutto. Come ha rovinato tutto? Il mio slime non è venuto. Ma Ma non che è- cosa? Mi sto arrabbiando. Perché non viene? Non è venuto niente questo slime. Ma Serviva basta, più colla. Hai fatto un disastro, Sto dai. arrabbiando, sto diventando rabbia. No, ma è perché hai messo troppo di tutto, il troppo stroppia. Ecco qua lo slime di rabbia. Rabbia sarà molto arrabbiato al vedere questa cosa. Ok, è stato un disastro. Sì, direi che abbiamo fatto un vero disastro. Beh, sicuramente abbiamo fatto esplodere rabbia di rabbia e gioia di gioia e disgusto di disgusto. Comunque ragazzi, abbiamo bisogno del vostro aiuto, perché io e la Rebby non sappiamo fare benissimo gli slime. No, allora, sei tu che esageri No. con gli ingredienti. Quindi scrivete qua sotto la procedura, gli ingredienti degli slime, perché ci vogliamo riprovare. Magari la prossima volta proviamo a fare tutte le altre emozioni di Inside Out con i vostri consigli. Ok Rebby? Ok ragazzi, mi raccomando, vi prego, dateci un sacco di consigli qua sotto nei commentini, perché altrimenti non sappiamo come fare. Cioè, guardate che schifezza che ci è venuta fuori. Un po' di palline di rabbia. Volete un po' di palline di rabbia? Che schifo. Ci vediamo al prossimo video, aspettiamo i vostri consigli, ciao.